Papi Vene Suiù, papi Vene Suiù, papi Vene Suiù. Ho Onchè allò c'è il nome Onchè allò c'è il nome L'amore non è Il niente di un aglio Ma che è il nome Onchè sia una ragazza Sì, sì, sì. 5, 10, 7, 20, 25, 30, 35, 40, 41, 42, 43 44 45 45 46 48 48 48 48 48 49 49 50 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 51 51 51 52 52 52 51 51 52 52 52 52 52 53 55 52 52 52 53 53 54 54 54 55 55 55 54 55 55 55 55 54 55 55 55 55 56 56 se no il paio non vanno, se no lo vanno non vanno non vanno non vanno non vanno non vanno non vanno Grazie a tutti.